Siamo in compagnia di Gino Gelmi, possiamo dire un po' una figura carismatica di SEL, Sinistra, Ecologia e Libertà. Risulta che lunedì prossimo ad Albino, presso l'Auditorium Comunale, si tiene una specie di congresso appunto del gruppo. Può dirci due parole come viene fatto? Sì, lunedì alla sera alle 8:30, lunedì 18, qua all'Auditorium Comunale, facciamo un congresso di zona Valle Seriana di Sinistra, Ecologia e Libertà. È un congresso particolare perché mentre altri congressi sono caratterizzati dallo scontro attorno alle personalità lideristiche, noi invece vogliamo fare un congresso che diventi un momento di confronto con tutte le associazioni che operano su questo territorio della valle e che lavorano per degli obiettivi e per dei valori che sono vicini all'idea di società che noi vorremmo realizzare. Quindi sarà un'assemblea sicuramente partecipata, abbiamo già un buon numero di interventi preordinati, che dimostra due cose, vuol dimostrare due cose. Uno, che c'è anche una buona politica. È vero, la politica sta dando un pessimo spettacolo a tutti i livelli, però non facciamo di tutta l'erba un fascio. Ci sono alcune realtà, dei sindaci, ma anche delle persone che si impegnano da anni, soprattutto nella base delle forze politiche, che lo fanno con una posizione assolutamente disinteressata e onesta, gente per bene. E quindi c'è una politica diversa. E secondo, che c'è la sinistra. Purtroppo nel nostro paese questo vuoto di rappresentanza della sinistra è uno degli elementi che ha favorito in questi ultimi anni un enorme spostamento di ricchezza dai ceti medi e medio-bassi verso le grandi ricchezze e anche un impoverimento culturale, perché i diritti delle persone sono costantemente minacciati da forme di razzismo, di xenofobia, ma anche di discriminazione sessuale, no? Che purtroppo penalizzano oggi molte persone, e c'è bisogno quindi di una sinistra non solo in Italia ma anche nel nostro territorio, dove questi problemi sono molto evidenti e molto diffusi. Due parole, Gelmi, sul rinvio continuo di questa commissione che dovrebbe far decadere Berlusconi da senatore. No, c'è una data, noi l'avremmo voluta anche molto prima, perché è una vicenda che si trascina da troppo tempo. Berlusconi se ne deve andare dalla politica, perché la politica esige che la facciano persone a posto dal punto di vista morale ed etico, e quindi doveva essere chiusa per tempo per dar spazio al fatto che la politica deve tornare a occuparsi delle cose serie, dei problemi delle persone che sono enormi, soprattutto in una fase dove il mondo sta cambiando. Una notizia di oggi: il congresso del Partito Comunista cinese l'altro giorno ha annunciato che in 25 anni saranno 250 milioni i contadini cinesi che verranno assorbiti negli apparati industriali. Non so se ci rendiamo conto di come il mondo sta cambiando e di come è necessario costruire un'Europa e una politica diversa da quella che oggi è gestita navigando a vista. Grazie a Gino Gelmi, da Albino, linea allo studio.